Una partita. Se ne giocassimo dieci, loro ne vincerebbero nove. Ma non questa partita. Non stasera. Aldiamo! Questo è il vostro momento! Andate fuori e vincete! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Marco! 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 Marco Maralo! Marchetto mio! Amore mio! La Lazio è in vantaggio al San Paolo! Marco Maralo! 32 minuti di gioco! Lazio è in vantaggio al San Paolo! Nel silenzio più assoluto! Il golasso di Marco Maralo! Antonio! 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 Santo Antonio! Santo Antonio! Io ne andremo! Antonio mio te voglio bene! Attenzione! La Lazio sta vincendo a Napoli 2 a 0! Ho! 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 I wish that I could witness all your joy and all your pain But until my moment comes I'll say I did it all I did it all I swear I don't know I swear I don't know I swear I don't know Falle in mezzo, buona attenzione In gol della Lazio, ancora una volta, 4-2 E siamo tolisce, lo stadio San Paolo Lo stadio San Paolo, entriamo nella storia ragazzi Cristiano e Desma, Pennella Un cross da usonore per Miro Close 4-2 al San Paolo La Lazio fa l'impresa, la Lazio fa una grande impresa a San Paolo, contro tutto e tutti.